Sì, iniziano le galleggianti nel cielo pieno di colori. Uno stormo di corvi le volano intorno, ghiacciano in maniera incessante. E dalla nuvola proviene una musica, sembra aria sulla quarta corda, ma a ben sentire è una musica sconosciuta. Dopo qualche istante i corvi tacciono. Chissà perché. Quell'armonia musicale deve aver ridotti al silenzio. La nuvola si muove nel cielo e ad un certo punto lascia cadere gocce di pioggia che appena toccano la terra diventano note, parte di una sinfonia naturale. Magari in do minore. Mimì! Mia madre dalla finestra mi chiamava così. Mimì, ma che sono che me la pensavo? Che Mimì un nome di femmine. Ma gli è dato la zia Mimì. Forza, andiamo alla zia Mimì. Ma che è giusto? Che i maschi devono avere un nome che finisce con la O. E io fino a quando non la sentivo quella O, manco sparavo di volevo. E continuavo a fare i fatti miei. Fino a quando lei si incazzava e metteva tutta la voce che aveva in quella O. Mimma! Diventava anche un suono bello, magari se lei per dirlo si metteva la faccia brutta. Mimmo! C'aveva pure lei che c'aveva. Ed è così, e forse sarà per questo motivo che la O da quel momento è diventata la mia vocale preferita. A mia se ne dicessero compra una vocale, io sapesse tutto dove c'è di la O! Compro la O! Me la cattassa me la tenessi qua. Da Luca, come il suono di una cosa lontana. Oh! Una cosa che non lo sai quando va a finire. Perché è così la O. La O è come il campo di grano in estate, che anche se lo vedi piccolo, te lo immagini sempre grande. Piange alla danza di un amato.
Accendimi
lo schiaffone, spegnimi, guarda lo schiaffone, accendimi, spegnimi, accendimi, spegnimi, accendimi, spegnimi. E questa cosa durava 2 ore, tra risate, sputazzate in faccia, risate di compiacimento e di sfottò. Poi lui metteva una giacca davanti ai suoi piedi e qualcuno tirava una moneta. Con quei soldi, che cosa faceva? Prendeva quei soldi e se ne andava all'osteria, non prima di essere passato però dalla caserma dei carabinieri per fare il solito. Poi andavo alla stazione, andavo a dormire lì. E una mattina l'ho trovato morto, assiderato dentro una pozzanghera d'acqua che si era congelata durante la notte. Un frasolino, lo scemo del paese, era morto così, congelato sotto gli occhi indifferenti dei passanti che andavano a prendere il treno alla stazione, quegli stessi passanti che la sera prima nella piazza del paese lo avevano acceso e spento come una lampadina. Un'estate di cicale e terra dura.
non troverai altro uomo, non troverai altro mare. Senza scampo. Imbiancherai in queste stesse case. Terra amica. Sempre fai capo qua. Come una peggia. Non c'è nato. Senza speranza. Non c'è strada. Terra amica. Sciupando la tua vita in questo angolo di mondo. Terra dura. Tu l'hai sciupata su tutta la terra. Sciupando la tua vita in questo angolo di mondo. Tu l'hai sciupata su tutta la terra. Senza speranza. Senza scampo. Io queste parole qua ce le avevo. Me le sono tenute nelle mani, negli occhi, nelle gambe, sotto i piedi me li sono tenuti. Questo pensiero ce l'avevo fisso senza scampo. Me l'hai cattivo. Come il giorno degli esami, qualcuno ai tizzini se l'avesse mangiato per ascoltare Silly. E io questo pensiero senza scampo me lo sono tenuto qua, nelle orecchie, negli occhi, nelle mani, nei capelli. Partire, andare via, andare a pigliare la vita a mozziconi, strapparci la carne con una fame senza fine, perché me la vita mi doveva tutto, e io devo sprecare la mia vita. Io abbiamo detto questa vincia, e non ci bastava il mondo intero per farla sfogare. Io le cose le dovevo fare, non ero cosa da aspettare io, e ogni nuova sentenza che mia era sì, quattro volte sì, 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 sì e sì, fino a quando sto sicuro di diventare un fulmine all'alto, una saetta, da spaccare e giovarci la quarincia, spremerla forte con una mano come se fosse una sorgiva da fare imperare fino a quando sta terra sicca e muta non sapesse ne sa cantare forte più forte che c'è, perché terra senza acqua non ci n'è. Ci sono solo cristiani, non ci credo. Ci sono solo cristiani, non credo, capigiovare l'acqua sarà sempre un bel bruciare. Capeggiovare l'acqua, se non avevo fuoco, non è ben sé. Cavaggio c'è, di lamine. Cavaggio c'è, di lamine. Cati di tiri, cento cardelli. Fini carboni e agi mucchioni, tu te ne vai. Troppo vecchio.
Thank you.